FN Minimi MK3, mitragliatrice leggera alimentata a nastro, camerata per il 556 NATO, prodotta da FN. Bella compattina, devo dire anche non troppo pesante per l'attrezzo che è. Maniglia di trasporto, mire metalliche, grande superficie RIS sulla cartella per applicazione di sistemi ottici di mira, azione bella muscolare, naturalmente spara ad otturatore aperto, scatto minimo di precorsa, bello pulito, piuttosto elastico, punto d'appoggio, dam, momento cedevole e si libera la massa dell'otturatore per iniziare il ciclo di fuoco. Calciatura regolabile con possibilità di appoggio per la spalla, che dire,